Stiamo? Ancora devi suonare? Ehi, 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 ehi! Sì, questo è per te, amore! Ricordatevi che dopo domani c'è la festa sorpresa per Gisella. Ma se sono sette anni che gliela fai? Infatti non è più festa sorpresa, ormai è festa a tradimento. Arturo, mi hai lasciato! Chiodo scaccia, chiodo! E dove trova chiodo? Qua c'è una ferramenta tutta per te Mi sono innamorata Di Natascia Di Salvo Valentino Non c'è Zardaro a dirgli niente eh Ma perché non glielo dici tu? Perché io non ho il coraggio È successo qualcosa che non mi vuoi dire Salvo Arturo mi ha lasciato Ma il che gizello mi ha lasciato Compa pure io ti devo lasciare Cosa faccio e vatti l'altro giorno a bar? Siamo solo amici L'amicizia può diventare amore Stiamo parlando di femmine vero compa? L'Italian Don prende le bolsi Italian Bols E fracassa Frantum Capito? Vabbè questo basta Morto un papa se ne fa un altro Ma il papa morto sono io Però io fossi in te non lo lascerei Gisella o lo lascio o lo rasi a zero eh Hai qualcosa da nascondere? E tu? Cianetta romantica eh No io sono vegetariana Infatti questo è il tacchino di soia Buono papone ci andiamo a divertire Ci sono un sacco di femmine Tu le metti all'angolo e io le finisco Tutta l'ulta io ando tu Simpatica la mia amica eh Cianetta Questo è per te amore? Da poi dice che uno sputa nel piatto dove mangi A far l'amore comincia tu Grazie a tutti Quinto Grazie a tutti